Sulla tomba di Mazzini, nel boschetto di Staglieno, saliti gli irti gradini di marmo, protesi al cielo come esuli pensieri, svetta la bandiera dall'alto della collina. Al celato tempietto, all'occhio indiscreto interdetto, si leva alla salma del padre la repubblica d'una nazione, dove esilio fu seme d'essenziale unione. Dormiente è l'antico pensiero, o canuto guerriero, d'anima immortal, nel muto riposo del tempo padrone, dove nulla move tanto vive, sul corpo nell'opra vissuta. Tu, grande tra i grandi, umile tra gli umili, senza pretese vincente, ieri ed oggi sincero, convinto eterno patriota. E viva l'Italia da nord a sud e unita, in unica lingua, in unico stato, in unico ideale. Un solo uomo, in un solo sogno, per italiche terre. Nel tricolore antico, in perpetuo amato himno.